Mi trovo qui con Sor Cristina e Sor Pachia, sorelle cottolenghine della provincia San Francesco Saverio, Asia. Sorelle, questa mattina Monsignor Artime, al termine della Santa Messa, ci ha fatto un augurio. Sì, lui come diceva, no? Dobbiamo avere la parola di Dio sulle nostre labbra, così possiamo essere madri dei poveri, più bisognosi, come dice il nostro santo. Deo gracias. Sì, anche lui invitante ad essere felice e gioia. I santi tutti dicono così, anche il nostro santo Cottolengo dice essere sante, anche non allegria non è gustata il santità. Deo gracias, andiamo avanti.